Impariamo un'espressione inglese. Better luck next time. Better luck next time. È un'espressione usata per dire a qualcuno che speriamo nel suo successo quando riprova a fare un qualcosa. Può corrispondere a espressioni del tipo La prossima volta avrai più fortuna, oppure La prossima volta sarai più fortunato, o altre frasi simili. Vediamo un esempio. Damn, I went all in and I lost all my money. I'm sorry, better luck next time. Dannazione, ho fatto all in e ho perso tutti i miei soldi. Mi dispiace, la prossima volta sarai più fortunato.